possiamo fare per evitare che il mondo salti in aria? Quella sera quando tu arrivasti ci dicesti non fare agli altri ciò che tu non vuoi che gli altri facciano a te, ma nessuno di noi ti ascoltò. Dovevamo per fare carriera noi belve anche uccidere per arrivare. Nel tuo silenzio e non sappiamo più dove andare. Tutti quanti insieme salteremo in aria, boom. Ma certo non tutti quanti saliranno dove sei tu. Sarà come una grande festa per questo mondo che esploderà. Ma non per chi ha ucciso e massacrato e poi stuprato anche i bimbi. Ormai la terra è contaminata dal calore forte dei disonesti che fa sciogliere i ghiacciai. Scomparirà il candore dei ghiacciai e poi la luce delle città. Tutti quanti insieme salteremo in aria, boom. Un vero e proprio attacco atomico in nome dell'energia. Inevitabile scioglimento dei Ghiacciai della Groenlandia causerà poi la scomparsa di città meravigliose come Venezia. l'acqua del mare, più l'alto salirà e poi le città sommergerà. Tutti quanti insieme salteremo in aria, boom. Potremo finalmente respirare senza quei gas di cui siamo già contaminati da quelle scorie nucleari che in nome di quel libero commercio e della globalizzazione è possibile portare il cancro nelle case dei cittadini, sognando Chernobyl E i figli suoi già sparsi in tutto il mondo per inquinare ciò che poi beviamo. Tutti quanti insieme salteremo in aria, boom. Coi francesi che sono i primi, i tedeschi poi subito dopo sono i cugini di primo grado di quella Chernobyl che scoppiò. E in Italia già si disperano i politici abusivi pronucleari che non si sentono abbastanza moderni. Se a morire gli italiani sono terzi. Nel Texas c'è uno stato che ti uccide e nessuno lo arresta. Il boia mentre ti spinge il veleno dentro di te, già non si accorge che è da di lui fine e che lui stesso è di più che un assassino. Tutti quanti insieme salteremo in aria, boom. E tutti gli incendiari dei boschi saranno baciati dal fuoco e tra le fiamme festeggeranno con tutti quanti quei costruttori che con la loro sporca edilizia hanno raso al suolo l'Europa. Che perderà la sua identità nel vuoto dei sacri diritti.